10 eh? 5 3 2 1 vai 80 veloce sinistra 4 lunga 50 e tornante sinistro no 50 sinistri 70 destri e destra 4 meno meno lunga in due tempi apre 70 tornante sinistro 100 destra 5 lunga due tempi su destra 4 meno chiude in sinistra 3 meno sinistra 5 lunga che diventa 4 meno meno su destra 3 meno meno apre 50 sinistra 4 lunga 70 destra 5 50 sinistra 4 meno meno buia indosso sinistro 50 sinistra 5 50 sinistra 4 meno apre in destra 3 meno no 50 50 a vista su sinistra e sinistra 3 meno meno chiude chiude 40 cambio strada sinistro 70 sinistra 5 apre 70 destra 5 lunga apre no 150 50 destra 3 meno meno chiude chiude no 50 destra 5 su sinistra 5 due tempi 50 e chicane entrata a destra cambio strada destra 4 sinistra 3 meno meno chiude 100 a vista e chicane entrata a destra 70 sinistra 3 meno meno apre no suddosso buio e destra 3 meno meno no 70 sinistra 5 in due tempi diventa 4 meno in destra 4 e destra 3 meno meno apre su destra 4 meno meno e tornate sinistro tornate sinistro no eh anche un po' si 70 destra 4 chiude in sinistra 3 meno meno 40 40 sinistra 4 apre in destra 5 scende 70 destra 4 lunga che a rosso chiude 3 meno meno il chicane il chicane su cambio strada sinistro sinistra 5 lunga il sinistra 5 lunga e cambio strada sinistro il chicane il chicane vai 70 addosso in accenno sinistro in destra 4 meno meno sinistra 5 70 sinistra 4 apre no sinistra 5 lunga 2 tempi al cartello 4 meno meno e chiude tu tornate destro scivola 50 destra 5 lunga 2 tempi chiude in sinistra 4 meno meno 2 tempi no 100 destri sinistra 5 destra 5 sinistra 5 destra 5 e sinistra 5 meno su tornante destro 70 sinistra 5 100 e tornante sinistro no destra 4 lunga apre 100 al giallo destra 4 meno meno apre 30 su sinistra 5 2 tempi 50 2 tempi 50 destra 4 2 tempi che chiude lunga 30 sinistra 3 50 50 destra 4 200 al celeste sinistra 4 2 tempi che chiude 3 meno no sinistra 3 apre 70 al giallo destra 4 apre 50 sinistra 3 tonda scivola 70 al rovescio destra 4 lunga lunga che chiude 3 meno o meno sul fine bene al giallo 8 5 6 6 6 7 7 9 10 10 11 11 11 12 13 13 Grazie a tutti.